Gli era bloccata la strada qua del capitello. Dal Giasso. Il Dacio. Tutte le strade. Perché gli aveva messo sto Dacio ora? Dacio. Perché? Uno che passava doveva... Anche sul capitello. Chi che veniva da là, chi veniva su da che strada, perché pagava Dacio. Tutto pagava, il vino, tutto, insomma. E dopo gli aveva messo unico solo qua ora. Dopo qua, gli ha allargato, gli ha portato a Canician, da vicino all'aeroporto. Quello del Dacio. Cioè, e ora qua dopo gli ho fatto il stavolta. Ma l'ho fatto nel 27 però in legno. No, io ho fatto dopo del 27. Comunque l'ha fatto chi anni? Del 27 era in Tower, mi pare 3-4 anni dopo, del 30-31. È stato un po' di anni e dopo lo ha portato. E dopo io l'ho portato a Canician. L'ho capito. In Grandio, insomma. Ho capito. E adesso tutti... Sì. Giorno e notte insomma. Giorno e notte era un operaio del comune. Il cambio. Era del comune praticamente? Praticamente era il comune. Una volta, questa non ricordo, ma mi pare, e qua Porta Santi 40 in Tiglia, Porta Calvi, una volta gli bloccava la città e impagava, quindi andava dentro da là. E invece dopo stava la butta via e dopo gli ha tornato a fatto sto dastio, insomma, il dastio gli diceva. E mi pagava, tutto pagavamo, al poame mi pare, con chi andava a marcare. Ho capito. E come alberi invece, ritornando qua al Sil, Drio e Sil, che razza di piante che era? Qua non era poi basta, non era. E Drio a strada cosa che era? Ecco che piante era, là da là era il paiù. E le stesse che era anche una volta? Che era ancora prima di bonificare qua. Che piante stesse ha? Così invece, sì. Porco io che era 30 anni più. Era da bonificare così tardi qua? Non sono tanti anni. E che platano è? Che era anche quello? No, quando era niente stai tutte le piante messe dopo. Ma guarda che una pioppa cresce prima di un platano, qui a prova contraria. Sì, ma è mica grosse che hanno. Ho capito. Il platano fa presto ogni su. Sì. Qua non c'è. Il platano io su. L'ho capito. Insomma, fino in fondo Paiù. Acqua insomma, e sta bonifica dopo. E va a trinare con questa barca sempre di qua e di là? Mi toccava passare. Quante barche avevi? Una sola? Una sola. No. Mi sulla giornata, io ne portava a riva, mi dico, docari quasi. De verde. Sì, e veniva un bel carro di secchi, c'era 7-8 quintali, di secchi. Ho capito. Ma camminare sempre, là così mi sono fondato una volta. Qua barca? Sì. E come avevi fatto? E mi sono saltato a riva, e ho tirato qua porca, e ho tornato a scaricare, e dopo mi buttare fuori all'acqua e tornare a caricare. Ma questa barca? Una volta non restava un palmo, no? Da segare. Andava in età fino a... dappertutto insomma. Tutto? No, qui era il mese di agosto, inversiva gran parte a caccia e bisognava aver tagliato perché li buttava dentro i cani i cacciatori, ossia impestava, dopo era il doppio fatica. Cioè, il periodo buono era da luglio a agosto? Da luglio a agosto. Prima che arrivasse i cacciatori? Prima che andasse fuori, sì. Dopo il tagliare frumento? Sì, appena finito tagliare. Si andava dentro per dare trio a tagliare per portarla fuori, insomma. E anche era a stagione che seccava. E in modo che quando chi vergeva a caccia? Vergeva a caccia, gran parte è stato un di anni, chi vertiva sempre il 4 agosto, perché mi ricordo, perché compia gli anni, e mi ricordo bene Angelo, il presidente del quartiere. Angelo, addio. No, mi spiega il discorso dei 50 anni dentro su sta casa qua, ora. Sì. Quando sta sempre avanti. Devo sposare, sono stata a 50 anni, avevo 4 fioi. E come ieri, ma come ieri la situazione? Che era l'acqua? L'acqua sotto che quando
Quando pioveva mi Perché toccava siccome sfilare che- tappei, sacchi, perché era E l'acqua. da dove venivi a fuori? Da sotto con un sotto con le fondamento terra. non si visto qua. E cosa che era ora sottoterra? Non avevi... Cemento era, basta, un poco di cemento. Non te l'hanno visto qua, che non mi viene stanca io. Guarda, non te vedi. Le fiere, niente, guarda, va avanti là. E qua, e gli veniva il fotografo, non li vede il comune. Ingegneri, gli veniva il video, guarda cosa che è, terra, e tre Villa Letizia, era compagna. Non era fondamento. Non c'era fondamento di Villa Letizia, mica lo guardava e poi ha buttato su tutto e ha buttato su. Ma veniva sotto ora come... tua, L'umidità. l'umidità. Sì, beh, L'umidità, vero. insomma. Sì, ma se tu eri sull'acqua è umidità, sì, è l'acqua. Sì, si crea e a casa sta Allora, sulla questa crea. linea era la nostra camera, che andava in dentro. Porco cane che sono senza grandangolo, bisogna che venga domani. Meglio te fai bene che te fa, perché se dopo te la spolla. Che vieni fuori a berci no. Non te vedi, non essere che niente, cioè, ma neanche un sasso, niente. Se Dio mi tratto io domandavo anche a me e mi diceva guarda che là casomai se conosci anche voi altri gente perché c'è un po', Insomma, ma come c'è un dovrà po' fare? di difficoltà e ora bastava non mi camminavo su e Ma le difficoltà qua ieri? ora? Perché ne dire una fermata, ma se non aveva fondamento cosa fai? perché ancora non si è convinti non lo so Va bene, che va E bene. tu pure chi gliel'abbia fatto poche Quanti fotografie. che gliene ha fatto di delinquenti, perché mi viene da dire che cosa Ma non sa. si può ristrutturare... sì ma Cosa si fa? vuol dire avere Tocca- 15 anni sempre umidità Oh. prima che i muri si Te tocca fare, sa tu quando iniziano dei E cimenti, per sotto, terra. signore, cosa rinforzi tu? Quei muri si crepai che mio guarda. Perché tutti rotti i Anche muri. se ora che getta il fondamento sotto il fondamento. ma allora Se non gli mega dai il consenso di fabbricarla, Non te perché vedi, gli era aveva di fatto staccare i muri là, va, Maria. era di staccare e tutti rotti là con spenton che il muro veniva fuori. Sacramento, che No, dove no, camera altri, mia. gli mega dai il consenso di far qui, perché la è un nuovo ancora mia, e ya sta, ha fatto nuova, del 60. E ha toccato batterla per fare a Per casa. fare a casa perché qui sta niente te dà il consenso. E gli ha fatta e ora inabitabile, e ancora era in cerca di rogni. E gli venuti qua, ma parlo ancora 15 anni che è inabitabile, era la mia camera qui. Porca vita. Ah, L'acqua l'acqua che era. col sacco che è toccato sull'acqua intera. Se non mi... guarda, il fondamento, se io fuori anche l'ingegnere e spiega respinge perché non sono chiare le documentazioni. L'hai fatto dopo? non esistiva il cemento. Chi era? Dentro e tutti e tre d'inverno Voi come voi, nati? nati là? Dentro là? E beh, una volta non andava in oceano su noi. È freddo ora. Te puoi Senti, pensarti guarda. te puoi pensarti Guarda, che te sia un uomo Quasi è morto che mia madre che in questa camera qua. Là è morto mia nonna, perché mi ricordo tutti i nomi dei morti. Mi pare che sia morto da zio, dunque che è una camera da zio, ed è morto là. E dopo qua non... Angio che sei ogni fatto. ecco. non sei quando la camera Ah ben. Tutte e tose? No, altri. le osterie, No, altri praticamente dormivamo qua che era un gran areto dottolati e non che era un balcone che si vedeva fuori senza finestre. Quando che ti urinavi sul locale la mattina toccava spaccare il ghiaccio. Anche a me qua. Anche qua. E davanti a bocca che era tutto iniziato che sai. Sai che loro veniva su dal letto gli era sempre duro, con quel freddo che era, e gli era duro, sì. In quanti eri ora che abitavi in tutto? Sulla Di casa? 7 Sette persone. persone. Su tutta sta casa? O... Ma poi là che gli era graner, stai allora. Gli era fin là, guarda, fin là, finché il cantone là, qua dormivamo, tutti qua, fuori che dopo che ha fatto che a camera era da Angio là. Con che altra guerra? Ma dopo che gli abusa i Con fiori. che altra guerra? Qua guerra del 15 del 18, qua era pieno sul campo qua davanti, era tutti i fruteri, no, era pieno di canoni.
Ah, canoni. Qua. là che c'erano tutti i cavalli sotto un portegato. Adesso ora, Ma canoni pronti a sparare o canoni per ricerca così? canoni chi portava al fronte, tutti i canoncini dei 4 metri, così erano i canoncini in montagna. Ma era un deposito come? Qua io mi occupa quasi tutta la casa, qua io ho messo una scala e tavoli, e là dormiva i depositai là, I soldati, ma tutto qua, e basta. E somare, che Soldai. sono stare tu, si E di sera, insieme, chi soldai sotto là, a cavallo, mi ricordo, credo che... là che io a cucina, e mi ricordo che io era arancio pronto per mangiare, io avevo un ordine di partire, neanche a mangiare, tutti arma i cavalli e via al fronte. E quanti cavalli che sarà E stato? sarà stato... mi ha fatto morire tutte le piante perché gli cavava la scorza e gli cavava attorno. E qui dentro E gli dopo cavava non la gli scorza. tira neanche niente. E che piano? No, che mi tira 1.800 franchi. Dopo quanti anni? Dopo, era tanto, sì, ma con tutti i danni che ti vuoi l'olio che ha fatto, caro. Io stai qua anni, se tu non stai qua un mese. Come rimborso spese che io 1800 lire, se ne Non mi par 1.800 franchi. Era a pensare che pensasse così, tutto quel periodo. Cosa vuoi caro? Ma i frutteri, quanti frutteri avevi? Ora che era Un campo completo. dei frutteri? No, che era di qui che vuoi a prendere, e io era buon qui. Pereri, E ora io torno Qua che davanti mi era tira un brodo o come? qua davanti Cos'è? un campo di frutti era. Sai perché si dice questo? Perché era sto famoso Nobi abbatte i Cagliari. Qua che era una specie di castello. Aspetta che ti mostro. ma sa, no, guarda qui là che era tutti i frutteri, che era un posto là, che tirava Logico, sull'acqua. no? È logico. Ah, Perché di solito sti nobi qua costumava avere il brodo davanti che chiamava, che era un giardino di piacere, piante, che stava a tappare il fresco. Su in bicicletta Praticamente quando avevo il cavallo ora che i frutteri. Dopo quindi sta sempre un poco a volta, ma era un campo, era tutto di Come frutti. io portavi via il tavolo ieri sera? sera abbiamo messo a posto stamattina. Tra sono pomi, stamattina tutto a posto. peri, dopo cosa che In era? piazza Borsà. Tanti frutteri, Ma grossi? Pasticcio quello diccio e il risotto quello diccio. quando? che era anche pomi, buoni, che era Canada, che era di chi peri che non si trovi più, ma là che era un perere, 60 anni. che era di quei così, che non si trovi più, un chilo in testa, un chilo e un etto, un pero, ma non si trovi altri di chi ha. E qua si era di qui scuri, e qua anche che ne era uno di scuro, una pianta di scuro. Te ne chi è tutti, e viene anche a Fontana, e viene qua che era a pompa. Ho capito, ma il pozzo ora era... Prima che era il pozzo, dopo che ha messo lo sapore. Ma va, Dio si ricorda del pozzo? Sì, mi ricordo. Prima... E il pozzo dopo, Io Legano sì. mi svegliese. Si ricorda ancora di quando era CEO della guerra, della prima guerra? Ostia, se mi ricordo. Qua mi pare vuoi attaccare le bestie per andare a dove? Per andare a cosare, per andare profughi, no? Perché gli abbiamo i tedeschi, e vuoi assare il vecchio Arturo, il vecchio Arturo, suo padre di bestie. Che altro? E mia nonna gli mettiamo fuori un lisciol e bandiera bianca e si veniva qua i tedeschi, insomma, invaso. E quando Perché capì, parlava che venisse qua i vanti tedeschi ora? pensava, perché qui era qua su Piave. Era qua. Io era qua su Piave, qui è passato Piave, io era qua. Andiamo a Venezia sempre chi va a fermarmi, non so. Qua sono io, il James 16, Pensa che stavo ieri qua che era, Non è che aveva fatto Tutte piede. ieri davanti. rosse, sì, Era da Sioni come? Penso mio, no. Ma è dentro no, non era Piere. sì, ieri ma dopo si era rotto, gli erano tutte buse e dopo mi fatto sto In cosina, quando che scuola ogni tanto ti stroppai con guaiara. Ho capito. era Piere, non so quanti anni che io via. Che sennò non si sente niente, mi metto distante.
Ma ho capito, ora ritorniamo a sta guerra. Gli ha fatto danni, insomma, non che non gli ha fatto danni, ho parlato con io Biso che diceva io. Danni non altri. Danni nel complesso, insomma. Se piante a più che sia. Se piante i cavalli che l'ha fatto morire, insomma, ma piante di Ma anche a star qua in casa, venire a mandare roba vostra, no? A parte le tose che bisognava tenere che le tose. Ma che dà vita a mangiare? Hanno altri. Vieni a farsene in cucina per mangiare? La cucina è ora da campo, non si faceva da mangiare qua. Da ora era il comando ufficiale degli Azzurri, era... E sentirei che cos'ava, che faceva. Sì, comando sentirei fuori. I comandanti che andavano a trovare la catinetta di in barca. Sì, io così, che dopo io sento il comando. La mi mette in casa. Ancora viva, sono moglie di due. A sorella di ori, a gara 80. No, ma madonna, ma... Casito che roba è? Ascolta, dai, dimmi dove che eri soldaio. Qua davanti che era, mi metto una croce intanto qua, perché voglio fare la mappa di dove che era qua militari. Erano soldati e cavalli. E da tu dicevi, era un comando di ufficiali. Comando proprio con... Un comando di ufficiali che era. Da ori da 15 giorni. Sì. Dai Artusoni. E in altre parti, che era anche in altre parti che pensavo che io si ricorda i soldati. Beh, mi detto dopo che era c'era non può ricordare. Aveva 6-7 anni. Da a Villa de A, cosa che era? Ecco, su scuole qua che si è fatto ospedalitto da campo. Quindi di ospedale, i vennero i feriti dal fronte e cosa va? Ospedalitto da campo. Sì, è sempre stato così che scuola. Sempre stato così. Andava a scuola in prima e dopo mi ero sempre visto compagni. E poi è stato qua, che ne è morto. Perché gli aveva Maiari allora che gli era il freme, cosa gli era? A Spagnola. No, altri qua, gli era il dottor Mafera che veniva fuori, e gli diceva fumare forte per cosare. Fumare. E quindi gli era studiazione del qui che ieri, sarà stato uno, ma tutti qua preve, se veniva preve a 40, 40. Ecco, ora mi dice che sta spagnola ora, come quando i vostri parenti sono morti qua del paese, era i soldati? I soldati, in parte. Non so quando sono dei civili che ne sono morti, ma soldati sì che sono morti. Voi dove abita? Dove sei? Io sei Reato? Sì, Sofia di Piero, Sofia Piero Reato. Questa è inguerata qua. Io avevo 3 anni di manco, se ricorderà della guerra. Sì, ricordo che scampaimo via col carretto che mi portava su Basso Sant'Angelo. No, ma a prima guerra. A prima guerra. Se aveva 3 anni di manco non può ricordarsi. E bombe chi è buttata Reato non stava là. Anche bombe che costa, bombe che non stava neanche una casa dentro. Col 400 in anno e 20 da parte di Ara, a tirare i chiavi credendo di colpire la stazione, mentre i giornali cascavano, una a Ventimiglia e l'altra fin qua, un'altra da Marchi e un'altra, mi ricordo ieri museo dare da mangiare i cavalieri in Granera e ieri c'era stata la mattina, che ho visto le api dei morti in Boer, sul cimitero, perché una volta i cimiteri erano tutti vicini. 3 bombe insomma qua a Sant'Angelo praticamente. 4 da Marchi. Era Marchi in dove sta Floriano. Dove Reato e l'altra qua a San Giuseppe, sul cimitero San Giuseppe. Ho capito. E ora mi diceva che andava addirittura i tosati da quanto grande che era? Anche uno ha dritto. Quanti anni sei state dopo queste buse ora? E deve stare pochi anni dopo, finiva la guerra, dopo gli Gatarà. Ma gli era più grande di qui che ha fatto con l'ultima guerra qua, con 420 chi ha tirato al piano. Qua, come ha passato dopo, che le passava per qua il canone, gli ha rinforzato tutti i ponti, come qua era un ponte, con i travi, perché gli era pure che crollasse, gli era una bocca che era come la qua, era stato uno dei mezzi. Ma la spara ai tedeschi però? Qua.
E perché a volte che sparai i tedeschi qua. Tedeschi, dal chiave, oltre Sì, chiave, sì. i credevano di colpire la stazione, si vede, la direzione, no? Vabbè, ma io mi diceva che come vita non pagaria più per tornare in Rio, dice, da quanti sacrifici. Perché ora? Perché io ho tanto lavorato nella mia vita. Prima a casa mia più vecchia dei 9 fratelli. E ho tanto lavorato, in piazza, cavalla di bestie e tutto. E dopo come ho sposato, ho fatto il resto qua. Sempre lavorare. Sempre Perché lavorato. io era soldaio, Io disendaio Richiamati con l'ultima guerra, cioè e allora che ha 30 anni, sentiamo anche la signora poi che mi conta. Anche Angelo, io era casato che Angelo, più vecchio dei fratelli. Vecchio. E il resto E a tutti quanti via. anni si capiva a sposare ora? Mi. Di 20 anni? 21. Dei 21 anni. Sì. Dei 21 anni. Insomma, vite anche qua, insomma, dopo essere stati in casa. Cosa? Ai campi col fascino segar, su pai me, sul paiù, da tenere il vassore, per via le bestie, tutto a quelli che erano. Allora, non vi era macchine, toccava fare tutto a bracci. Tutto. Insomma, le femmine lavoravano come un uomo, insomma. Un paio. Le femmine lavoravano di più perché dopo veniva a casa dei campi, casa e anche i fiori e a casa da mandare. Oh, Dio, gli uomini Da rimurare. E quando io andavo fuori, eravamo pronti per partire e io andavo a dormire e noi altri andavamo là a lavare la roba ai fiori. Ah, perché la roba dove andavi a lavarla? Ah sì, nel puntino. E come facevi a lavarla? Lavimmo un po'. Allora un po', che sarebbe? E tagliamo Tanto le toia, che il ci cingello ciavi davanti che era sponda e là te russai e te avai. con l'acqua del cibo. Ma cosa sì? E quanto che mettevi a fare sta isia di Gena? Sì, conforme a roba che te Tutti i giorni, perché quando i fiori- te i fiori piccoli te andavi tutti i giorni. Ma una isia grande, come si chiama faceva? Lei mi sia grande, facciamo sul mastello, avevamo un fuoco, qua impisavamo il fuoco e facciamo sia sul mastello, andavamo fra a lavarla, tirava fuori a resentarla, ne vuoi a 2 giorni? Ma andavi sul silla A resentarla. A resentarla? Sì, e lavarla sul mastello qua sotto la Ah, porta. perciò, acqua calda, e sì, E dopo ti buttai su qua a Senare, che dicevamo sul mastello, buttammo a Senare, quindi era un lavoro che andava avanti 2 giorni, insomma. 2 giorni, perché sì. 7 persone, sai tu, pensate di. E quante femmine era che lo faceva sto lavoro? Conforme perché tose, non in di 7, ma gli erano tanti fiori, capisci tu? Le femmine erano sì, 7, sì, ma ciò qui desonava non lavava, te tirai in 3. Desonare, cosa si intende per del A fare un mestiere ogni giorno e faceva un giorno di cucina per una. Si metteva d'accordo? Era Sì, che erano i giorni. Un po' che toccava io, un po' che toccava a me il pigliare. compagno. Perché Giorno quante per famiglie uomo. eri dentro? No, diceva? Una sola. Una sola famiglia, composta da chi ora? Di 7 Da persone? me, già è un po' mio fratello Vittorio, che ne ha moglie fioi. Era Mio dopo fratello Angelo. Angelo e che E aveva dopo fioi. che erano dottore da sposare. Ho capito. Sono sorelle. Eri 3 praticamente nuclei familiari dentro la stessa casa. Sì. E 4 quei dottore. Quei lottose a parte che era da marigare. Sì. Ma e i skei come facevi? Mettevi insieme tutti? Come eri a facendo? Tutti Era tutto in comune, una casa comune? una unica. Chi comandava? Per curiosità, la mia. Mi praticamente tenia contabilità. Dopo che è morto tuo fratello, Sì, dopo che è morto. prima che gli era No, il suo fratello, quello del Di vecchio. quello che è morto sul Sil, Sì. Sì. ma prima ancora, diciamo, quando eri giovane. Anche era eri- suo padre, suo padre. il capofamiglia, chi era? Suo papà, Francesco e Antonio. Fin del 37 gli era mi pare. E dopo Maria tutto lontano è uscita e entrata. Sì. Tanto andava a spido, tanto andava a ciapare e dopo si tirava il totale, si vedeva. Finché che era suo padre vecchio, però, diciamo, dai, era dopo, un'unica famiglia. E dopo sempre Sì. stata una unica. non Sì, è ho capito, unica ma di- prima, gli eri 17 anche prima, no? Ma ancora ora. E ora che gli erano i fiori da sposarmi. E là come stava sempre questo uomo. Dopo, se gli eri 3 grandi maschi che si diventavano, si stava insieme, continuava. Sì. E ora si faceva tutta questa notte, Tutta, diciamo, sì. a turno le femmine a lavorare. Eh? E
i schei si metteva, chi li metteva via? Tutti in comunità, che notava e dopo che... Per curiosità, non avevi mia un libretto che all'epoca era così parliamo. Ed è poco che gli abbiamo buttato. Ma cosa? Un libretto di basta che No! dei note. Vedi che te notai per entrata, uscita e tutto. E dove li buttai? Poi io usai. Non ne avevi neanche uno sicuro guardando sui calzei. Porca Non so, è sempre così, notava anche... sai tu quando che io mi buttai via? Quando che dai Asmo passai qua e tutte mie carte, perché aveva tutti. E a poco ho saputo che metto dove ormai. Non aveva più neanche una carta di vecchia. Con gli errori militari che scrivevi a casa qualcosa, niente. Poi eri in affitto, non avevi i contratti di affitto, no? E era buttato via anche quello tutto. Neanche uno, niente. No, ho buttato via tutto. E dopo le carte serve 5 anni, dopo le euro... Ma no, io tengo 50 anni e io tengo. Ma dopo possiamo passare di qua, mi dopo testate netti, noi più te porti tutte le batterie, ma si ste qua e vai che vai fuori. Invece non avevi neanche una fotografia di una volta prima della guerra, come si maridai, come si... Certo cosa che uno dirte, che prendere l'hai finita che ho fatto in osse d'oro, perché ho fatto in osse d'oro, stavano sempre. E allora ho detto, guarda, e mi dice, quando che se mi vuoi maritare, ho detto, non ho neanche l'onore di avere una fotografia. Quanto che avevo sognato, che ho detto, andiamo, e ho detto, ben andremo domani. Dopo il domani è stato uno che mi ha portato mio uomo il domani e mi ha portato sui campi e sega a Spagna. Io ho finito in giro il prete che sei e non gli ho bisogno neanche. L'ho detto finita che volta che gli ho detto a me. No caro, sai tu cosa? Goduo poco nella mia vita, tanto lavorare ma goduo niente bene. E diceva sempre, guarda, vieni, ne seguiamo fiade venire vecchi, che sposiamo tutti i nostri tosati. Guarda che Maria si va a fare ste zitti, va qua e va. Guarda, non ne perdimo una. E il Signore ha fatto che mi mai gambe, non ho più potuto andare in nessun posto, per io tutto. Allora, oggi sta operata, tagliata. Vedi cammino con campere, un ferro stato mi tocca camminare col bastone, insomma. E adesso comunque questa, che se mai, mi toccherà fare questa vita se mi guarda, sul caso una carriera. Con tutto il mio lavorare. Guardo che ho lavorato nella mia vita. Se mi dice che tutta che umidità che era anche dentro su che a casa. Umidità. La notte tu eri sull'acqua. E sul pelo come era anche io quando andavo là? Portarlo da sud. Se si impiniva tutto? No, se tu cosa non ho mai avuto miseria di lavorare. Perché io tanto lavorare a me. Perché io non ti i patti, ma comunque ti andai a buttare via che ne poco. No, perché si andare a buttare via anche quelli. E tutto tocchi le tue, così. Quanti fiori era la cintura? 4. 4 fiori. Uno se... Toni, questo, Toni. E dopo 3 tosi, uno che a Longo, che è sposato, che è morto, insomma, che si casa è vedova. Uno che sta a Franco e uno sta a Treviso. Ho capito. Insomma, dice che tornare in Rio vite dure. No, non torna via più. La vita che ho fatto no. Guarda, se è brutto sto dire così. Ma non torna via in Rio per fare. Per mio uomo no, perché per carità. Mi avevo sempre avuto tanto di credere che non ti dico e basta. Per lui no, per lui torna via in Rio, ma per la vita che ho fatto no. Perché i femmini in effetti che toccava a tribunare ancora. No, i femmini che toccava a lavorare. Tanto per gli uomini forse cade più, perché lo altri magari ti andai a riposarti ma un'ora dopo le riunioni. Anche a sera, un'ora, 2 ore, ma io da a lavare fuori e dopo quando ti uomini non altri partivano resti a Spagna, facciuta, a commento e fa qua mezz'ora stato come una perché il fermento tagliavi come mezz'ora, qua mezz'ora? Qua mezz'ora? Macchine, Madonna, è casa mia stesso e mio papà ha detto, mi ha fatto che a casa era nuova e andava a fare spasini e mi fa tagliare il formento, fai opere, sai che volte, e mi andava davanti agli uomini. Lei ha paura di lavorare, caro. Ma quanto che mettevi a tagliare un campo di formento? Non so.
se dai fuori come minimo in 7-8. Una squadra, cioè aiutavi Una giornata, se vuoi andare insieme qui a ora che lo tagli e dopo il primo bisogna girarlo perché si asciugasse, dopo il gallo, portarlo fuori e può far milioni, se vuoi andare a giornare tutto a mano, per fare un campo. E dopo per batterlo, quando che l'avevi fatto sui milioni, no? Tu me l'hai caro, fai un pagliaccio al cortile. E cosa battevi? A Trebbia? A Trebbia, ma a Trebbia che era Zanca quando che tagliavi con le mani? Sì! A Trebbia, a fuoco, sta tutto. Anche se con le fotografie, ma di Trebbia. Ah, la via fotografia quella? Di Trebbia, sì. E ne non il numero di telefono però. Quando ne trovai qualche fotografia invece di venire a vedere perché voleva fare la mostra, ecco, se non ho fotografie. Non sapevo che oppure di Trebbia. Più invece che ne trovo più bene, anche carte magari che pensa che sia Monae, conti Monae, con la bottega da Ferruccio, non so da chi lei. No, non fai mai. Sempre sono a casa mia, ma non davo libretto. Sì, ma no, altri no, per me non mai. Pagavi sempre? Sempre. Ma magari Franco e meno, una volta andava a bottega a Capognano, andava a bottega con 3 uovi, 2 uovi di Addio da Golfito, che era meno Golfito, a Sant'Aglio. Prima del Pavano? Sì, e dopo si sta ancora, dopo Bettetti, dopo si sta, era cambiato. Ma andava a bottega con 5 uovi brunito e a 3 uovi, 4 uovi di olio e 2 uovi di addio, un uovo di addio, un uovo di sale di Davi, da bottega ma ricogliere uovi, tu è poco passato così. Una volta. C'è non era. Ma quel pesce invece da viva, da viva no, vedi quel pesce. Ho visto che anche senza fondamenta. Senza? Come si viveva una volta? Se viveva che quando che pioveva, sua camera dove che dormia, me toccava di stirare tappei, sacchi in terra perché era l'acqua. E sotto a camera dormimmo 5 persone. E tu capisci? Quanti anni sei stata su che a casa là? Su quanto saremmo stati? Siamo maritati del 34. No. E siamo stati più del 73 anni, 74, 40 anni. 40 anni vivo là. Non avevi impianti ora che adesso non vive più là? No. Mamma mia, risuscitata, morte e vita, e se veniva a sa casa nuova. Perché poi pensate come aspetta. Non si potrebbe ristrutturarla adesso che è a casa là? No, perché non ha fondamenti, non ha niente. E allora non si può fare, bisogna chi abbatte si vuole farla su, perché non c'è niente da recuperare. Ma invece certi signori che va in campagna e si compra il rustico per recuperare? Si comprerà il rustico, ma case postali meglio di questa che hai il suo fondamento, che hai il suo robe, ma sta qua, piegato casa sera volta, ieri altro quel vento credemmo che la stesura come che si è staccato il topo. E voi pensate, come ieri non c'è paia. E di 7 persone dentro su che a casa era. Io amo vivo. E era poco da saltare. E quando che era mezzodì, ti metti gli uomini a toia, perché ieri in 7 fermo. E noi altre le volte qui fiori, dai un maniera che su per la scala, fermo. Sui scherini sentai, sì. Questa è verità. Perché gli uomini prima di tutto? Prima di tutto ieri gli uomini, e le femmine dopo, e i fiori dopo ancora. Così ieri. Adesso cosa voglio dire? Ma io vorrei, in poche parole, se stava meglio una volta o adesso? No. Una volta non avevamo niente, adesso avevamo massa.
adesso che siamo vecchi e una volta non avevamo niente, neanche a fare le vari fiori, mi toccava a tenere i conici per fare i soldi per vestirli e non avevamo altro una volta, e adesso che siamo vecchi, che siamo a pensione e se mi paga essere signori basta dire che si infiale di salute di quelle che ho, che non sono buona a camminare. Se io era menona di 90 anni e le volte se metteva a pianta dice domani a tomare 20 schei, quando torno 20 schei di tabacco danaro da neno colpito qua a Sant'Aglio e noi altri 6 anni con poco più di calà attraverso campi di corsa per portare a casa che pareva che di aver visto Gesù quando che aveva sta stampa di tabacco e si metteva là che faceva e a 95 anni 97 era morta, insomma, aveva più di 90 anni e non sapeva neanche la data di nascita, solo che quando chi ha fatto la guerra austriaca del 48 la aveva 14 anni Da sono. su Menona e ora vuol dire, dico, dal 48 cava 14 un monito, dico, Menona No, non si può perché si è legato a e aveva fatto 30 anni No, è attaccata a spina là, non si può. sì, perché manca 30 anni di carrera, quei manco si ritirare Buona e si battuti. qua faceva calcetti qua per ir tutte, chi era qua, e ora gli portava le orecchie e sarede, gli metteva sotto grappa, gli Non portava toccare. una cicaretta di sarede con piane grappa e ora il mondo gli era suo, tutta allegra. A me conte del SIL là che era PVC, no? Come casato. Sì. Mi diceva Augusto Che andavamo a lavarla sul sito. e anche aveva torno l'acqua là. Sì, che era una botte dentro sul prano, ti ricordi? Sì, E una dai, sente, insomma, una sente. acqua che sorge, che viene su da E gli hai sotto. messo una tina e sotto gli hai messo giarra, in modo che si depositasse che fosse stata bella limpida, e per bere andavamo, non toccare, andavamo a tornare. E io tu di qua poi io avevo anche a pompa, perché viene sempre qua per fare da mangiare, da lavare sul sil e ogni volta andava sul sabote a togliere una seccia di acqua. Ma che era rane, che era rospo, che era tutto dentro, eppure se beveva il tetto. E stiamo meglio di adesso. Su sta botte. Il sabote, perché quando che era qua in febbraio marzo, Pioveva. gli fuori rane, rospe, no, adesso Sì. con questi disabili per i campi non si alza, è morto tutto. Mentre che l'ora, quando andai a cercare, che ne sarà stato minuti in piedi, guardo un carro, di rospe grandi, di rane selvatiche, non so, tante. Andava a cercare il paese. No, sui campi, Campi, anche sul Prada al Paù, e queste bestie saltava dentro su sta botte e là de volte mi tina così Allora, e te è bevi. il passaggio che era qua una volta, noi oggi che in bestie a questa e mandai a bere il sile, muoio, andava dentro sui puntighi, dicevano altri, e andava a bere, chi che passava, forse dopo qualche bicicletta, perché mia madre che è morta del 27, cioè di gennaio del 27, il dottor Matera veniva da Treviso, da San Agustin a piedi per visitare, fare la visita qua. Altro che adesso. Non aveva bicicletta, neanche il dottor. No macchina, ecco dopo che si vive Beoni, aveva un carrozzino là. Un cavallo. A me conte del paese, andava anche lei a lavorare. Costa, altro che andava anche a me a lavorare. E dentro fin sotto, le gambe fin alto e qua fuori a buttare fuori i paeri e andavamo con i patti, con queste cose per non impiantarsi e dopo buttarle su sul carro e menarle fuori per i campi. No, non tornaria più in Rio per fare la vita che ho fatto, no. Era fatica. Cosa si era faria, dopo tutto quello che uno lavorava in tempo di guerra e sempre andare a segare per i campi, quelle macchine,
di notte poi lavoravamo, perché poi erano a casa le femmine solo, e gli uomini erano tutti via. Seravamo in su per me per tutto, tenere il vassore, per via le bestie, tutto. No, non torna via più in Rio, no. Cioè, ti hanno spento un attimo. Quando fuori sa? Del Graner, su Graner, quando facevi le nozze. Guardate, abbiamo sposato 2 cose, abbiamo fatto 2 nozze. 2 nozze. Abbiamo fatto 2 nozze, scusate, 2 cose, in 3 mesi, abbiamo fatto 2 nozze. Ma prima delle nozze, conmigo c'è e ho sbiancato tutta la casa, tutta, a mano, col pennello, tutta, Cosa? qua calcina. E il pennello, la sua pasca, tutto il granello che gli avevamo da fare ste nozze, che era bello, che gli era venuto, non so quanto bello bianco. E là hanno fatto ste nozze, le tose, tutte e 2, che si era sposato. E gli ha fatto che le nozze gli stai fino a mattina, quelli che non hai messa, che in casa ancora era chi cantava e chi beveva sul granello. Mangiare bene. Mangiare via. Cosa mangiavi soprattutto? Come pranzo e no? Tutta roba buona, poi astri, roba di casa, oppia, rosta, carne, lesso, tutto insomma. Dai, pizza! Che dice di menù, i segati ricordati che siamo in età che ancora si ricorda? Quando che si va a sposare, dove si va a sposare? Qua, a Sant'Angelo? Sì, in chiesa. E dopo il pranzo dove l'aveva fatto? Da mondo a Tuso. Arturo che aveva Ossalia. Da mondo a Tuso. E cosa avevi mangiato? Riso, carne, poiastro, insomma, come era una volta. Il riso, il rosto, verdure, contorni, ma insomma. Antipasto? Antipasto, sì, da chi anni che era 50 anni fa. Uno che fosse stato l'antipasto e che ha fatto l'antipasto in una bella nozze sì avevo fatta che è stato qua che abbiamo fatto 50 anni di matrimonio e sì ho fatto una bella nozze ma no quella che mi avevo maritato e qua stiamo in casa e tanti che hai fame a tornare a mangiare Che giorni? no Del matrimonio? sì? E non avevi mangiato tanto? No Perché? perché una volta non era come adesso più qui ogni parecchia E ora mi racconta il menù del chi si ricorda? primo. Sì, dopo era un po' di verdura cotta. No, primo piatto. Riso? Come? Riso? Riso in brodo mi pare che brodo, era. in brodo. Riso? Con i fegatini? Sì, ricorda, per sarà farlo stato. I buttati in 2-3 figai, non so che fai. Solo che riso. Riso, basta. Secondo? E secondo è lesso, che sarà carne, pilastro, e verdure. Un po' di verdura cotta, sì, ho fatto. Era un po' Un po' crua, che era Sì. ora contorni. E dolce? Che dolce, non era tutte, non era niente, Allora, niente. non Da 50 anni fa. Che giorno era che avessi sposato? Al 28 aprile del 34. Anche altri in aprile. Sì. Anche in aprile. È il 28. È il giorno zio di Sani Baralla. Se lo sposai. E chi, per curiosità, a consuetudine di pagare sto pranzo, chi era? E poco per uomo, ognuno i suoi. Ognuno pagava i suoi, noi altri per esempio erano 30, pagavamo per 30, a parte sua a sposa dovevo pagarla lì. E che altri suo padre la pagava gli invitati suoi. Quanti eravate a notte? Erano Tantetti, no? erano tra i 40, 50, non so. E ora, lui era qua a casa. Sì. E io? Casa Io mia. stavo Ora, come avevi fatto che mattina? E sei venuto a me, perché io gli parla così. Come? No, Carrozze. che è venuto. Che avevamo Quei i carrozze, carrozze. cavalli. Cavalli, carrozze che avevamo. Di chi Venuto. era sto cavallo e carrozza?
a di noi di chiassa, Quindi era qui apposta? vence di essere macchine adesso, che fa i tassisti, allora gli diceva ai noesini che sarebbe stato il cavallo, insomma. Uno doveva portarsi fuori, toglieva sul cavallo, andava per qua. Questo cavallo si veniva davanti di prima, da giù. Sì, i cavalli qua. Sì. Con la carrozza? No, con Per tutti i suoi parenti. i miei parenti da qua. Quanti cavalli si venivano? No, di termotai sì e 7 carrozze. Sì, 7 carrozze. A quanti posti ste carrozze? E di 4, 5. 4, 5 se che c'è un fiore. Si andati col vostro corteo di carrozze. Sì, qua, casa sua di a Si partiva qua a Tora Spuda. Spuda. Su che carrozza si è montato poi? E quello insieme no altri. Come Davanti non hai potuto. Davanti. In testa. Come erano i cavalli? Era in sorte, era tutti. La carrozza come era? Nera, rossa? Sì, Nera, scura nera. Squerta o desquerta? Desquerta perché era una bella giornata. Sì, no, che era il sistema del serale. Se gli era Avevi fiori, roba bianca o no? qua i fiori. Fiori poveri. Una volta non gli era fiori, caro. Neanche uno fiore. Quella sposa, ma sei tu che mi ha portato mio uomo e basta. Basta. E io che vestito avevi? Mi il vestito bianco, la via. Se l'aveva fatto come questo vestito? Fatto Comprato? fare. Dove? Comprate lì, poi ho fatto fare da messatura. Io che mi fa la roba, che mi ha fatto E gli era la nuova da sposa. una da Cariciano. L'avevi costa tanto? Chi si ricorda? E ora... E io che vestito l'avevi? Nero. Ero con la camicia bianca. E dopo si nati ora in corteo? Se andai qua in gira e dopo ho detto, siccome che io ero messo a Fontane, siamo andati partiti tutti quei cavalli, siamo andati fino a Fontane a fare un certo di fresco e dopo siamo tornati qua a moto e gli arriviamo qua. Dopo sposai, si nati a Fontane? Fontane. Perché? Che gli era messo che gli sono stato Io ho via. fatto un certo di fresco. Fare un giro, insomma? Sì, Fare un giro, siamo andati qua a qualcosa. Ci vuole bere. Tanto perché venissi a mezzogiorno ad andare a pranzo. Perché? A che ora veniva a sposare? Non sai, non Facevano andare a Fontane? dietro 12 chilometri, perché gli ho pensato, io non capivo. Ma qui i cavalli senza poco. Io siamo andati da mondo e abbiamo fatto il pranzo. Alla fine ieri udere e dopo siamo in casa. Poi siamo venuti in casa, siamo andati in letto e di dopo mi amo tanto sognare che voglio andare a farmi una fotografia e invece di farmi una fotografia mi andare per i campi a sera a Spagna. Ecco. Tutto là. Conto degli anari, Elisa degli anari, come facevi? Con gli anari? Ti alzi adesso. E partiva a mattina. E levavamo da c'è e mettiamo qua e una sia e dopo levavamo quando che era grandete che ne si bagnava sull'acqua e portavamo al sil e là e si arrangiava e correva per il sil e mettevamo il suo mangiare drio a riva del sil e ora veniva su e mangiava e poi partiva. A sera, poi era sul tramonto, che ora vedeva che cominciava a venire scuro, e veniva su e veniva a casa e andava. Non vi portava via? Ma che qualche d'una ben si andava. Quando che veniva qualcuno venendo su che attraversava la strada e andava sotto qualche macchina, qualcuna, ma se no, no. E ora si arrangiava per E come chi montava su dell'acqua che veniva su, piangiava una per una. una avanti l'altra e veniva. Vabbè, Ma non ne vuoi pochi, ne vuoi 50, 40, 50, 60 e si trovava in diversi scappi, perché noi altri muoiono, io non sogni muoiava. Gli Arturi muoveva, Capeati muoveva e si trovava no, ognuna sapeva a sua casa. tutti tornavano a casa sua.
In testa il madero. E no, conforme le volte che gli era il masero, le volte che gli era ore, conforme, ma lei mi veniva su tutti io. Guarda che mettevo il maiale e veniva su una volta, 2 al giorno, quindi il maiale ritornava e quando che era i paluinetti, 7 di agosto, che era l'età che non era niente, tappava e ora viveva qui i vermi che era sotto, impiantava la testa, ti e mangiava poco e si mangiava fuori finché era buono da copare. E ora finché che vedi Anna era una ricchezza? Ah ma no, abbiamo tanti anni, cioè ieri in 17 persone stato in casa, in 17 e ognuna si mangiava per soccorso. No, cioè voglio dire, no, ogni gruppo di Anna da capiasso, che è tutto da tutto, è nostra e casa nostra. Sono stesso. E se li vedeva dopo i 6 ore qua che gli era a sua casa. Guarda che bestia. E il ponte del Paiù, quando che camminava sul Paiù, che mi aveva detto prima che si trova sotto, come sei stato? Perché mi buttava fuori, io li segava e mi buttava fuori ai paesi e camminando. Nostro pane Luca. E camminando come un tasso un vuoto e tu andavo. No, è una cosa mia, perché era di tutto vero i così, insomma. Se tutto così, se tutto così, te cammini e te va sotto. Camminando te va sotto, quante volte che ti dai giù con una gamba, poi già te ne stai su. Quei cosi fai poco, un intero, un roba di tutto, se fai io che ti dai fuori ai paesi. Che vite per carità! E patè! Ma non ve ne restava un paio da segare, andava a segare tutto. Il mese di luglio, a fine di luglio e agosto, mi pareva il mare. Che bello, c'era segare. Netto perché... Io non ti ho mai visto netto. Che bello, sti righe di acqua, i canaetti che correa. Era un spettacolo, poi era netta. E dopo il cane non serviva più nessuno. E dopo si era stroppato tutto, prima che erano i bei canali, i soccorsi di acqua, tutto. Adesso è tutto. No, che c'era pulito, per parte. E anche il corrente e basta adesso, è tutto coperto, tutto bonificato. E anche gran parte è anche bonificato. Anche bonificato. Sì, anche bonificato. Tanto. Ma gli per esempio, gli era bello, poi gli era segato. Poi gli era netto, gli era un spettacolo, sì. Bello. Ma così da puoi aprire. Sì. E anche gli occhi. E quei occhi invece come facevi? Anche gli occhi andai in pasto per dammi qua che io mostro la fotografia che sono sui punti quei occhi. Sì, dammi qua. Dammi qua, dammi i manami. Dai. Sì, ero giovane. L'ho detto, guarda. Ritorno. E qua sono come vecchio, qui ero giovane. Tu visto? Qua anche nada. Ho tanto è gravata a parte del giorno del co. A parte una gravata molto. Più le mie energie. Metti qua che te va bene impostate. Fino a 63 anni. Dopo i 63 anni sono andato dal dottore, ma io dottore, non mi sento più l'energia e forza mi sento come dire te gli detto, perché fino a che età te sopporti tutto e te fai fatica e via, perché mia fino a 60 anni a serrare quel pezzino per cambiare, come pioggia che a 20 anni. Beh, siamo stati abituati a lavorare tanto, vero? Tanto che abbiamo lavorato. E lei credo che abbia lavorato anche a tua mamma, perché... lavora tuttora? E ancora adesso? Non so, che nuove torne. E ancora adesso? A 63 anni che ha sentito? A 63 anni ho cominciato a sentirmi la vita, diremo, di non avere più le energie, ma prima non mi cambiava lavorare anche a die notte, perché mi sono andato a lavorare qua con macchina, il trattore vecchio, sono andato a lavorare quasi 30 anni. Fondo terzi. No, sì. mai lì!
contro terzi, poi altri a battuto Sant'Aglio. Contro terzi. Credo che ti dicessi qua Trebbia. No, qua Trebbia no. E Vite era? Vite, che era anche il vassor là, ma tanto cosa che pida, era un già meno, tanto. Ma come te io non lo guidava? E tenerlo. Se vai in un cambio, un topo, Non era più automatico e toccava tenerlo a mano. Ah, perché all'inizio uno guidava, Uno guidava, uno teneva e andai fuori era un poco paromo e non sentai sul trattore guidare, un poco paromo sentando se il cambio. ma in che anni era questo? Parlo della prima guerra, Prima della guerra. sì, del 30 avevo comprato il trattore. Ah sì, e che trattore era? No, ma il trattore- dove attaccare il registratore da nuovo? No, Così poco che avevamo venduto. la internazionale aveva da Chicago e la costava l'ora, pensa del 29, venendo a 30, 25.500 lire, porta qua. Gli anni, ma veniva da Chicago sta tu? No, ma che ha 18, cosa dia? 20? Vada, qui è da bere perché fate fotografie, quelli che ragazzi tanto contenti. Chi la va adesso? Ha Bassano da Grappa, E chi? Chi è un privato? un privato, in la officina, non so. Cosa che fai? Come antichità, io la provava e avanti. E andava ancora. E a quanto avevi venduto, per curiosità? Perché c'è paga una. Cioè, Non sa neanche perché gli altri Non tosato. c'è stato. Già perché gli altri tosato gli erano messi sui. milioni. Non lo so dite perché se devi una bugia. Lo so. Ma venuto la monale. Sì, Però 25.000 lire nel 29 gli era tanti. Cosa? E tanti. compravi cosa? De terra? Te compravi, la costava a terra, costava 1000 franchi in campo, te compravi 25 cambi a terra a 2 ore. Pensate via. Ma dopo avrai reso sta macchina? Sì, quanto cagara. No, reso i soldi che avevi speso. E ha reso, insomma, Mi riavete il mio conto, te sa ma. te dovevi l'ora 70 scheglie al metro, Al metro? quadro. Sì. Vuol dire mi pare che era 70 franchi per campo. Ah, per campo? Ma pure, perché per me Per campo. 70 lire? 70 lire o centesimi? A centesimi, No, 70 al lire. metro. E 70 lire al campo? Veniva a fare 70 franchi, neanche 100 franchi, 70 franchi al Un metro. campo. Un campo. E Amore, metti qua, amore, no? No, fu un anno, te andai a fare il prelevamento, Ma no, andiamo, amore. quasi 37-38 quintali di petrolio del consumai, perché andava a petrolio, non a gasolio come che va adesso, oppure a benzina. E in tempo di guerra qua ultima, è andato a Castelfirma perché non voleva. Andai con l'organismo col carretto e a bicicletta quei fusti dato del petrolio al consorzio. Anche a me, queste gambe qua, al consorzio. dove era? In fondo? Là c'era, Dove che c'è adesso? Insomma? Dove che sei? no, adesso c'è qua, Sì, dove che era fino a poco una sì, là. Insomma 27-28 quintali di petrolio all'anno. 37, quasi 40. E si stati i primi qua nel paese a andare fuori. Non ne era macchine, Non ne era. neanche una qua. E ora chi andavi fuori? Io e sopra lei chi? No, siccome che hai avuto in società di Aturi, Via tutti. e è venuta fuori 12.500 lire per modo di fare e era insieme, e andavamo fuori uno dei ori, uno dei altri. Di solito chi? Di solito Di solito si andava fuori a mio fratello anziani. Genio. No? Angelo. Angelo. E dopo sono da fuori tanto camicie, le volte che non si sentiva andava a me, e poi Ioanni, Beppi, Aldo. Anche a Vittorio. E uno guidava e Uno guidava, uno teneva il motore. Ieri a testa calda? Porco mondo, dai No. che fotografie che tenevi al vassoio. allora come ecco. Una. No, testa calda, a quattro tempi, insomma. È andata sempre bene?
sempre, no vabbè, oggi aveva Erode, qui così, qui patini, insomma. E se lei a fin frua da qua. No, gli era di un acciaio che non tacca neanche a Ima, gli era così, gli era stai così, a forza. Prima che mettevo i cercioni di ferro perché passando, poi tanti, non per mia strada. E dopo insieme l'ha fatto Tonioio, il Poromiglio Tonioio, metterli in mezzo perché aveva il padorie e in mezzo era il vuoto, in legno in due. Era te montavi su un tocco di legno, te facevi alzare, al giardino. E dopo ti spendevi uno a volta, uno sotto, un spinotto, e ti invidavi, e guardo 5 minuti, 10 minuti, so che mettevi su i cerconi. Ma quando chi era fuori? Quando che non si poteva andare da una casa all'altra. Ma dove ha capito compare? A Chicago? No, Valtri, dove ha capito compare? Da Vassoer che era dopo il ponte del Sudegana. No, il ponte di Aprivo. Ah, quello là, era ancora allora Vazzolelli. Sì, il ponte di Aprivo. E lì che officina è a destra, e lui aveva, per mezzo di uno che gli era qua, anche che ha conoscenze. Betti che è ancora vivo. E da 80 passati. E come mai vi è venuto in mente di comprare la macchina? E gli era cara perché era via militare, sono via, che era mio fratello. E è stato qua che dica in Beui, insomma, di comprare il suo trattore, perché il giornale era, ma te erai, quei vesti te erai tanto così, e te erai 50, perché gli era ottavi, lui pagava quel che gli era, per modo di dire, ma lui voleva arare tutto il collo del vassore, che gli era 54 centimetri, di profondità. Ogni tanto il capitano, tanto che facevo il giro, andava via, se gli era profondità. Pensate come perché guarda che cose che gli era necessario, dopo non gli era ancora contento, perché anche se me l'hanno fornito, non corre di basta buttarlo e arare niente. Invece l'ora, che gli era anche un altro trattore da Dio con l'impuntatore ora. L'impuntatore era di Rumala, l'altro tanto così, e a Salaia, con la porta, ora che gli era forte, oggi era più forte a nostra, perché appena 20 buttava in pida a Coso, a Caina, mi ricordo sono dai caricatolaio, 22 quintali appedava, invece a porta va sui 13-14 quintali. Ma non vi siete mai tanto contenti ora di avere la macchina? No, eravamo contenti, per cui non che e batta a Formento. E dopo andava del giorno, non vengono a arare i campi, del giorno, perché gli ha fatto l'accordo Giorgio Arturo, andava da toccare sotto Trebbia. Tutta la giornata, dai 3 della mattina che cominciai a battere a Formento via sera, e dopo a sera venivi a casa e era in Guaterra che in Udara, dove che ti tira via il Formento, e ora per seminare la ricci, per seminare pimentin, verdura. Perché da toccare andavi? Perché aveva 2, 3 trebbie. E aveva 3 trebbie che andava fuori. E gli ha fatto accordo per 5 miei franchi al giorno. A stare fuori o 10 ore, 12. Dopo la guerra questo? Dopo la guerra? No, è stata prima della guerra. Vabbè, e quando che sei arrivato il trattore ora, che differenza che era sulla RAR a campagna? Quanto tempo che mettevi a RAR? Ecco, arare un campo in gran parte queste terre qua, che le pesanti tutte. Qui più pesante si toccava staccare in prima, e se no te vai in seconda, in quanto in 3 ore ti erai in campo. Mentre prima con le vacche quanto che mettevi? Spesso vacche. E anche te erai così con le vacche, invece col trattore te erai così. E di quante ore preso poco? Erano quei mesi e non so che più di mezza giornata. Ma attaccare alle 3 la mattina, te ne hai finito a mezzogiorno, guardi. Che era una giornata praticamente. Mezza giornata? Era una giornata o 2 ore? 8 ore sarebbe stato. Sorry. Sì o no? Che voi a 8 ore? Sì, e non che le vuoi segare più, ogni tanto bisogna anche te fermarsi, che respirasse con le bestie. Che ne morì anche sul campo. Qui era caldo e tirava fuori fuori. Invece capitava che sei morto sul campo. No, oggi no.
Ma qua a Sant'Aglio... Case cascava anche altri. Sì, insomma, ma Ma era vacche o bo? Vacchi anche bo, perché taccaiamo 4 bo e 4 vacche, 8 capi. 8 bestie? Sì, no, 4 maschi. Sì. No, magari un bo che pesava 17, 18 quintali. Parare un campo, 8 bestie? 8 bestie. Sì, no, toccava per cambiare ogni ore. E quante persone che vuoi a mandare avanti un traino? 3 sicuro. 3. Te separai via 4 per 1, te vuoi in do e uno te era l'aratro che fa 3. Fermo 3 persone, insomma. E questo so che Davanti andava anche a me. E dove andavi? Per riederti Davanti, in mezzo? in mezzo, con davanti. davanti, conforme se che era chi che aveva paura, tenia più davanti, il mio era abituato. Gran parte si metteva qui che si sbandava giovani, che si sbandava che non gli hai ancora. E ora davanti ti mettevi una che aveva pratica, Che buone. che è buona, e in mezzo ti mettevi di che altre giovani, perché da Dio che era in poppa a portare giù. Dai E in mezzo che ne era magari 2 o 3 giorni per abituarle e davanti che ne erano perde buone in maniera che gli guidasse perché ti toccava girare e le volte girare chi era insieme Le volte vuoi andare su per fare chi salti. con l'allarmi mi ricordo che io a con quei bestie perché io il trattore ma non che era Benzina, petrolio. petrolio era in quei bestie e con l'allarmi buttare sotto insieme che non ti vedesse perché sennò Che a volte ti chi si si cazzava scappava davanti a insomma. Perché? Quei colpi di... Come fai? Ho capito, ma insomma arare un campo di terra che mettevi io 7 ore 8 più di mezza giornata, insomma. sì. A partire dalle 3 di mattina. Te dai per fresco specie di sano Non te gai i gambe con te gai finio. e camminare sulla terra mossa Sulla e terra su rada, e gira e sotto qui. e ogni giro 2 giri ti fermai che respirasse un piano. No, non te ho detto ancora che no. E era quei mesi, era una vitaccia. No, beh, no. No, perché io no, e non tornaria. No, ma se tornasse NASA, bisogna cambiare sistema perché ormai adesso che noi impariamo a passi. Ma solo che qua, in casa mia che io ero a Pivessa di 9, che ero sempre amico ai vesti, parlando. E suo padre andava di notte e lavorava in sia campi che aveva. E di giorno andava a scuola. Andava a fare spassino tutto Fare perché spassino. ha fatto a casa, comprare un po' di terra per pagare i debiti. Mia mamma e un po' di notte andava a arare e dopo a mattina andava a lavorare, a fare spassini e dopo che non servitore, per dopo andare sui campi, per andare ai bestie. Che anno lo ricompare a terra? Chi si ricorda? Ero giovane, non mi ricordo neanche. E tu dica, ma pagava. Appena dopo la guerra? Prima? Non lo so, non so dirti. Dopo. Nel 22, nel Mi 23? penso dopo, Che dopo. Nel 28? Sarà stato uno. No, ieri era del 25, adesso mi ricordo. Ah sì, che io ho fatto a casa del video. Del 25 che l'ho fatto a casa, ma a terra l'ho comprata prima, ma del 25 che l'ho fatto Allora sarà stato il 22 di Sei a casa e Adele? Sì. Qui arriva a strada? Sì, Qui avessi a tacchiare. E vi si compare anche a terra? a terra davanti. Appena dopo la guerra, praticamente. Era 2 o 4 Sì, poco e dopo la sì, guerra. campi. Che chi è la proprietà? Nostra erano Prima, ma prima Carniato. di E Carniato e Bettenti. Poca di Bettenti. Carniato. E quanto avevi pagato? Oh, chi si ricorda? Sono gli ultimi 2 campi li ha pagati i cari. Gli ultimi 2 campi, 40.000 lire. 42. O 42, Perché? 40. Perché Perché gli era davanti il cortile e pur da averla, che non mi è nato davanti, io li ho approfittato. E noi altri siamo stati costretti a comprarla perché gli era davanti il dopo cortile. qui a De Bettenti mi ricordo che mi passavo ancora qui. Beh, non sai queste robe qua che vai a acquistare, che mi dice No, ma adesso dico, e poteva comprarla con 5.000 franchi e il campo e non me ne ia soldi.
Ecco, non ne era. Così è stato a casa mia, non se era così, penso. Ma pensi che di 40 locali la mia che già comprai i campi, e che lei a dove papà? E mi ha dato 40 di debito. E come l'hai fatto? Non pagare, caro. Mi dai in piazza, non te lo dico ancora, qua a Musa andava in Darlate, qua a Musa sempre andava. Dove? Avevo sposato, il primo paltò mi avevo comprato, mi avevo sposato, porco mo. Ma che bella fotografia là, dove lo volevo trovare il paltone? Aveva un... Mi avevo sposato. Ah, era da sposare? No, vieni a sposarmi. Penso stai nel primo. Ma... E lì. È lui stesso. Avevo tolto il primo capotto da portare. Io se stai nel Sono primo. in Canada militare, che a 22-23 anni va a sposarmi, se no te andai via, la braghette curte, te scalci a messa di sta, e d'inverno in braghette e una giacchettina. I tre anni di finanza che l'ha fatto, insomma, si era già un po' di soldi. Ma io da quando andavo in piazza con la Musa andavo in piazza. Sì. In piazza dove andavi? Dai, in piazza Rinaldi. Che era dove che adesso che sei chi vanca. Sì, piazza Rinaldi. Che sei che ha pumpita in mezzo. Là andava. La mercato è frutta. No, là era di verdura. Sì, la verdura, insomma. Di verdura. E a frutta era qua in piazza Filippini. Filippini, ma le fica cambiano. Contemporaneamente, Sì. piazza Filippini, Sì. la frutta, Sì, naranze. in piazza Rinaldi e verdura. Ah, ho capito. E io cosa vendevi? Cosa Verdura, radici, verzi, radici? caui, Trevigiani, trevigiani, rossi, E beh, ti guarda tanti di ghiacci. saiata, radicetto. Era c'è o io che ne era i trevigiani qua. Mi, No, qua. io no, anche No, in casa mia sì, io di scommissamente lì dopo tanti Ho anni cominciato il mi sono nata sui radici. del 30. Come mai che è senata? Cioè, Perché i reati li ha sempre messo e se io di quando. anche suo papà ha messo radici. Ma se che c'è un franco lì che c'è fai? Come si chiamava suo papà, curiosità? Mio papà, Reato Pietro. No, Chechi, poi era. Che ti era Chi suo sopra fratello? lei? Che abitava? Stava là dentro Da Chiopata. Ho capito, ma quanti anni prima suo papà che adesso mi si alza da radici? E chi lo sa, io lo so. Come Io so solo? che ieri Di che anno ieri suo papà? Dell'83, mi pare che gli era. Il suo nonno piantava i radici anche Sì, ancora sono. Come fai a saperlo? Mio papà disea. E beh, avevo conosciuto io sono Che suo nonno piantava radici. è già morto di 80 passani che sono nonno. E di che anno ieri suo nonno? Chi lo sa, caro, non lo so. Non so se era vecchio perché ha scommisciato queste verdure. Perché ho sentito dire che i radici di gas come si è piantati Vandenborre nel 1870. Ma se io mi dice che già suo nonno piantava radici era 1870 circa. Sì, no, ma Questa è la strada di Sant'Angelo, che è sempre stata questa strada qua. La vedi la nostra strada qua? Io non posso sporcare perché... No. La vedi questa strada? sì, questo vanno un po' più grandi, meglio. Là. Questa qua te dici. No, questa qua sta, quasi il capitello, adesso è in piccolo, ma questo quasi il capitello, se vedete se potessi insegnarmi, quasi scritto capitello. Questa è la strada che va su via Primo Tron adesso. Questa è la strada grande che costeggia il Silqua. Questa è la casa vostra. Quel tocchettino quadrato. Sì. Ecco, qua si divideva in due, poco davanti alla casa vostra, qua, dove adesso A parte un po', la strada, per la strada, e si divideva in due, tu. Era là Bartuso che era tutti i canaglia. Ciao. ma subito là. Anche dalla strada, come che diceva Bartuso, era un canale, vede che sono Grande chi andava. Dove a casa del Buccio? Con Dio Era un canale grande. Dopo si ha bonificato. Era un canale. Ecco, e chi lo va a bonificare qua? Così da Solo persone? se ha bonificato solo, da soli. Sì, caro, si ha Qua trovato. io guardo. Ma qua sul Pisaldo, Madrio l'acqua si ha bonificato solo, come i nostri, li mo bonificai, si è stroppato solo. Ma a terra era in mezzo e il confine passava da sopra della terra del Perù. Vedi, questo qua con nero è il confine. Allora, quindi sta isola qua del Perù era vostra, sbaglio, cioè di Sant'Angelo. Mi segue? Di qua, sì. E ora io dico che da qua, da parte di San Giuseppe, allora si chiamava Che c'è sta qua?
No, Qua adesso ora Sant'Agnese, adesso stiamo a San Giuseppe, del 4. Questa zona qua, io dice che veniva sti canai e che va in non canai, un fosso. fosso. Ma fondo, un uomo non te lo vedi? E che porta solo i rifiuti e che va a interrare sì. Le roiderie dove interrare sto tocco di sì qua, non questo di qua. No, No, di qua no. è la tarava, quella parte di A del sì. quella parte di A che c'era tanti canai in che parte di A? Ti dico che in mezzo era come una isola e era allontanava Come una isola così. Come questa qua. mentre che sto spazio qua adesso questa sarebbe acqua, no? No, Isola. Qua c'è tutta terra adesso qua, no? Tutta terra. Non c'è altri canali. Perché Però venuto il gas da bonifica, Santa... ma il bianca bonifica? Là, Sì, che ha- bianca sì. buttatore, dicembre qualcosa. Sì. Ma però... Il cane che sempre butta su. ma quello l'ho fatto adesso insomma. Sono tanti anni che il butta su. Per una volta che Che l'acqua era, che il canale là, è sempre esistito da che ricordo. Però c'è un scarico che viene da parte opposta da San Giuseppe, dove c'è tante pompe a tetto continuo, adesso poi la parte... Ma anche sempre adesso, altro che adesso, sbocca sul canale qua perché si è tutto interato. Adesso viene sul grande perché è tutto isola, è tutto fondo, insomma, no anche prima della guerra ancora prima di che altra guerra del 18, che era un canale ma da parte opposta che divideva tanto che era pai perché andava pai per confine della via e noi oggi cos'era non ti trovai il confine più o meno lo sapevo ma però che era pai impiantai il lungo che sarebbe stato tutto sul lungo qua il confine e qua tra il confine che era come un piccolo fiume insomma e questo gli era il grande, questo gli era il piccolo e in mezzo che gli era sta isola. Ed è qua che ne era un altro tocco grande del fiume o no? E dopo gli era tutto poi un palazzo a parte opposta. Perché adesso io a bonificare, l'anno che te vedi l'alto era tutto poi gli era ancora. Il ramo principale del sì, passava per sotto o per sopra? No, sempre sotto. Era Sempre questo in qua mezzo, sotto? Sì, sempre in e il mezzo. grande gli era sempre stato questo. E il tesoro che ne era uno più E anche piccolo. che era un canaito, aspetta che ascoltami, da qua. Drio parte qua verso Artuso sul confine, che andava quasi fino a Cesa. Allora, Drio. Ecco, guarda se te dico così. E là che c'era un canale che io veniva che mi andava a lavare sul pontile, tante volte veniva a parlare che sei che mi Sì, andava a sempre, lavare. sempre. E era un canale anche a Drio anche dopo c'era uno che veniva sulla strada qua che passava che è il ponte da Magoga e andava a si diramare i scogli dei fossi dei campagne e andava sopra là. E che sicuro adesso. Ma che c'era un'acqua che andavamo e chi lo ha stroppato questo canale qua? chi che ha fabbricato? Non da solo, quindi lo ha No, qui io ha stroppato. È sta capitale uno. Insomma, a corrente ora apportava o attoeva dalla parte di qua? A corrente? Attoeva di di qua. qua. E vi ha portato E qua. bonificava di là. Adesso, qui che ha comprato, chi ha misurato, Alla bianca, a parte no. opposta, 20 di essa 4.700 metri, e ne ha trovato 6.000. Perché Tanto ha bonificato. che il genio civile, siccome che sono stati i reclami, perché se tutti fanno così, va a finire che si trova il canale, e quando che viene il pieno di acqua, a Torresano, andava dentro sul mulino perché non puoi sgorgarla, e se il fiume si strende, non puoi da solo Ma sgorgarla. questo è Se il stato un colpa fiume... del Toccane qua ultimo, che ha buttato su. Ma anche tanto. l'acqua, No, ma là, butta su. oltre di aver bonificato, che ha già bonificato prima le acque Anche che acque, ma lo poi ha abbiamo fatto per bonificato. fare più Siccome saldo. che partire dal centro della strada in Mapai, che sei i metri precisi, Sì. e allora i diminuiti, essendo questi reclami di lavato, e allora i diminuiti qui del genere ci viene a misurare e che toccano, mette il scavatore E e tira tira su. su.
e largare il canale, sì. e qua è stesso. Anche qua? Largare il canale, vero? Sì, esava qua, ed è bonificato, magari toccatore scavadore tira su e slargare il silo anche lì per qua. In Mapai O mi distropava tutto il canale, chi è qua, chi è là, io stropava tutto. e ora tocca allargare qua, E anche tira là. su e anche a parte un po'. Quando è successo questo fatto? E c'era No, desava. Usava Tanto sarà 4-5 anni. E io no, genio, cosa catti tu fuori sarà 10 anni. 10 anni. Io sono senza dei più. E anche a cosa de ha? Invece spesso è poco che ha dovuto farlo. No, no, che tira su che sei tanto un caio. Sì. Ma che volta che caccia pa fuoco? Non è stato tanti anni fa. No. Ti ricorda che caccia pa Sarà fuoco? 2 anni, 2 anni, nell'82 era. 2 anni e mezzo. 2 anni e mezzo. Gli era già stato scavato o no? Sì, Da parte del Tocane. gli esatti da su. Gli esatti da su. Gli esatti da su. Ma però dopo che a volta che dopo che l'incendio è andato giù da nuovo a terra. No, no, Ma lavava io lui. non si sa. E come è andato per l'acqua? E come? Perché adesso vedo tutto bello dritto, tira su bene arriva. Ma io ho sempre portato l'USPA, io ho sempre detto, guardi, perché il paralia che là, io dovevo fare un gioco del tennis, paria, ma non era suo del Tocane l'ora, prima era del Croc che ha comprato cane, Ma chi ha... dopo che ha venduto, qua è il Gobor Tuso che ha venduto, è il paio nostro e lo ha comprato, Zava. no, lo ha da parte opposta, e lo ha Che comprato. confusione che fa su questa isola, No, non capisco. lo ha comprato, Pravato se venuto perché faceva il deposito delle bombe su che casetta che Era come una baracca, che non Sì, avevi fatto gli alberi e era- io metteva le bombe del gas. e qui dopo è venuto a Adesso sapere Pravato. che sul piano regolatore doveva sboccare la strada, L'aveva perché venduto. è meglio che capo e che ha venduto e che ha comprato. Allora mi pare che è stato caro che ha comprato adesso. Ma quello che aveva fatto, tutto che adesso mi si a mettere su macchine, si ricorda che adesso mi si a mettere su il deposito delle macchine. Lui era mia trovato, Chi era il Tocane? gli era come un deposito. Ma era il Tocane? Mi penso di sì perché Non lo so, non so adesso il preciso, non so Non se lo sia so. toccare, ma io no lo so. E una volta in Paron proprio di ieri, invece, per curiosità. Gli Artusi? qui che l'avrai avanti, Quello che adesso Chi è va a Artuso? bonificare, de A da strada. sì, Ieri di Artuso? De Artuso anche quella, Qua? de A da e Silla. gli era qui che gli La era Campia. che gli era come si dice, Aggregata a incorporata terra, qua qua campagna campagna qua. nostra. Che ti dico che Che però era sotto San Giuseppe però. Sì, No, sia. è il nostro, no? Dio, Quelli ma- di Ade sì, era sotto San Giuseppe. Ma qui è che la Rai Noaggi era sotto Sant'Agio, Sacramento, fino a come te che passava ad Albi a Noaggi. E se era sotto San Giuseppe ci lavorava a Uri, no? Ma non voglio dire che San Giuseppe, ma se era sua? Ma adesso... Ma il proprietario era gli Artusi, idea. Sì, ma non vuoi dire. Ma adesso si è bonificato. Non te cazzo. Adesso fa parte di San Giuseppe però. Adesso fa parte di San Giuseppe. Adesso lo so, mi sì, ma poi gli hai passato sotto... a se toccare, io gli di San Giuseppe. Ma a chi te... Resterà un mistero perché non mi capito dove E si mettono per la via di spiegare. Non te No, sono mica non mi capisco. No, io Perché mi era lui a parte un mio disegno. farlo vedere. Dove confiare, guarda, mo. Questo Che canale? Perché il è canale... il secondo canale. Sì, sì, il secondo canale. Ieri a poco fredda, che l'acqua poteva dentro. Porca, Beh, ma mi era tutta tingeava fredda. i gambi. Perché qui di tutti i sorgenti, questa è formale sorgenti. Allora, tutta fredda. Mi ricordo, sì, io ho camminassi che fai il fumato da un cane. Io ho buttato via quando che ormai ieri mi vecchi, ma ho Perché buttato via con ieri mi se no altri immigrato che il paese. Parlo di ora che si sta incorporato alla campagna qua, è chiaro. Se io da San Giuseppe, E se vuoi domandare un'altra roba per quanto riguarda invece i pesci, il pescava, o costa i mangiabili, di solito fritti mi casa dito mi pare.
fritti in umido. Come era la ricetta in umido? La ricetta che è come adesso, Cioè, te metti avvisata in teggia con prezzemolo e aglio, olio, sempre come adesso. Avvisata. Sì. In umido, prezzemolo, aglio e olio. Sì. No, non struto. No, No, no. no. Quando te Ecco, fai fritta, col fritto. strutto. E fritture Fai fritto, da i faceva tanto il col pesce, strutto. bisatti qui era che i pipico, i lussi, il brusso, i squai, tutto in su. E nota. Adesso viene sparito di tante qualità. Per esempio, carpe non ti vedi, Ah, che buona carpa Tenui. di pezza. non ne sei. Squai che ne sei pochi ormai, qualche rum mi pare che ne sei ma pochi. Una volta che ne No, mangiava uno. i mazzoni, siccome che i giri che ha quei veni di 4-5 terra, chili, non i mi mazzoni ricordo. tutti sul fondo del cielo, Ah, marzone. è il marzone, che i mazzonetti che ne erano mazzoni che era così, ma qui adesso che scorrendo, depositando chi veniva, li abbiamo tutti, così dicasi anche dei temui. I temui, qui non ti trovi uno e se ti fai il riso con chi hai una specialità. E come lo facevi sto riso coi temi? Sempre come che ti metti in teggia avvisata. No, mi dice bene la ricetta, io già un temo, ora lo che cava due Sì. E spini e tutto, e te lo metti in teggia e te lo fa con prezzemolo e aglio e olio, E dopo, pepe, sale e la verai basta. e dopo io passavo e gli tontava il riso. E per fare il risotto come facevi? E stesso Perché sondavi il riso da sola. ma per fare il risotto non ti lo mettevi in frisa, ti lo lesavi e te cavai tutti i spini, ti lo spolpavi, altro che a misera polpa, e dopo te che fai ti lo cosavi con prezzemolo e aglio e olio, e ora si ti mettevi in gonfia di burro perché te fai il risotto, e te lo mai Ma cosavi. cioè voglio dire risotto, facevi come che lo faccio io adesso, Fisso? metto a volte fisso che te lo Sì, vieni sempre, sì, oppure sì. con No, fisso, che te fai il risotto così, Tutto. mancano altri. non qua, minestra lo so. di riso, No, sempre il risotto. risotto come che si fa normalmente. Sì, perché sennò è stata freschina dopo. E venisse Bisognavi succo, brodo sì. o acqua? Sì, Brodo. o brodo col dado o brodo buon. quel Fanno che una la volta vedi. che non era i dadi. Brodo, brodo. bisogna brodo. Sempre fatto risotto, Sempre col fatto temo. risotto. No, anche fritto fai mo. Beh, no, sì, no, ma non parliamo. Era buono in tante maniere, era insomma, buono. non Ma era- te ne ciapavi tanti temo io. Ne ciappava sì una volta. Fin quanti anni fa vi ciapate voi? Provo a pensare un attimo sarà, prima di rispondere. ormai sarà 10-15 anni, ma io non ti capisco altri, non ne altri. E con cosa vi ciapavi questi temi? No, altri, qualche occorre di quarede, oppure dopo E redesin, cosa sei? Se una rete? a rete, Perché c'è una redesin? Perché era piccola. di qua, rete, una volta che era rete di 7-8 metri, adesso chi che va a pescare, adesso non c'è Polpino con le altri che va. E una volta no, Ma una volta? sempre pagai censa qua suo fratello. Ma Sì. era mestiere o... No. E faceva anche il contadino. Sì, ma la licenza era in... A tempi, perché Come era intestata? Professionista? Come era già intestata? era... Di mestiere? Come era? No. Io lo credo. Andare a pescare Sì, perché va bene. non si poteva, Ah, anche vai, lei ha licenza. licenza per andare a pescare anche per uso di famiglia e ora si è fatto licenza per essere irregolare. Sempre... Parlando prima, va? In te, noi insomma quanto tempo sei che noi pesca più? Saranno 15 anni, penso. Dopo che ha cominciato a buttarti, sai, e veni, Io 15 anni che butta sai, se 25 Da che gli ha buttati sai di andare a pescare? Ma dopo la guerra pescavi o no? Te noi? Dopo la guerra qua, forse i primi anni, mi pare, erano le qui che ha cominciato ad andare qua a Cana. Ora va bene se Ciò che era a Mure, Noi. e era chi veniva da Moioia, che di oggi andava ai Muini, e portava e tarme che tarmetteva, impasturava. E dopo magari il secondo o terzo giorno veniva qua a Cana e ti ciappava uno piatto, per esempio. Come si dice, gli dava il Pasqua o 2 giorni prima.
E dopo venne in ciapava, e basta Pasqua, ora in ciapava roba al massimo il tempo che veniva da Sicilia e io. Dopo la guerra sto fatto. Anche dopo la guerra che ne era, sì, chi ciapava. E veniva da Bologna. Da Bologna sì che ne era, chi veniva, perché gli era trovato il posto. Perché questa era acqua dolce, gli era buoni caro. Ma ti ha fatto danno sto fatto che venivano i pescatori da Bologna? E era una volta pesce caro. Ma guarda, se una volta che erano due pescatori per famiglia, uno sicuro, ma tutto lungo sì. E quando che erano altri tagliai due poi tutti andava abusivamente che era proibita apposita, ma che gli era che andava in senso, perché che c'è paga per prendere una volta come cugnaca è morto, che adesso è morto un gaio, le cugnate fontane, che gli era io, gli era arriva, gli era i carabinieri, e gli portai, gli era un... Ma è stato un problema. Insomma, che ne c'è pochi che va a pescare, che ne c'è poco pesce, una volta che ne era tanti, che ne era il triplo, magari non ne era tanti per modo da dire, perché mi ha detto che siamo stati in 10 11 in tutto il sito che andava qua su sto tratto qua. No, ogni famiglia. Quante famiglie gli erano? Gli arrivati, gli Artusi, Lorenzoni? Gli Lorenzoni, gli Amadì che stava ad Abettelli, dopo gli Artusi in fondo, la terra, ma anche in Moava gli ripopolava perché mi qua barca qua e portarli su, perché quando non era proprio sì qua, che era era tutti i cavalieri che venivano e importava zio il Sicchi, passava per qua e vedeva il fiume, tutte le vaschette di ogni sorta che ne muoveva milioni, adesso evitate, da qua in Murera, che ne sarà minimo 50 e sarà da Dochi, un pionello Dochi. Bisate, Vanotti le Bisate, ma era di ora. Sì, come che vai. Io non avevo quasi suo fratello è Albina. Chi eri? Lo so, c'era stato chi che venisse, so chi era un camioncino e gli era un milione di ogni sorta di pesce, era una gestiva che era... Quando lo facevi visto lavoro? Parlo da 30-40 anni, 50 era o dopo? Prima e dopo la prima della guerra. Quanti anni hai tu che hai gasto qua? Si può essere l'11, si può... Non so quanti anni che sia, ma dopo guerra. Perché non ho capito tutti quanti che da colpa che c'entrai che non viene su più Bisate, ma c'è un topo che sei qui. Voi mai Bisate? Ne puoi montare. Ma mettiamo caso perché non vedi tu dopo come maneria se ti ho già fatto che va in amore non si può no è appunto con i nasse, con i partoei era proibito di ciaparlo con qualsiasi tipo sì, qualsiasi tipo perché qualora gli era generarsi i ciapi ora mi ripopolava i proibiva insomma qualora gli era da generare perché caro alle volte comincia a fare qualche dunque ancora così poteva che ne era ancora qualche dunque che ancora demo armi perché tutti ma gli anelli che fette così da volte qua mievi e mievi perché comincia adesso qua in febbraio e termina in aprile se può dire l'uso per il che detto per andare qua a Cana se è proibito di avvertirà il primo di aprile o più avanti e i squai quando è la stagione? Beh, i squai non so quando resta sta in giugno luglio mi pare e Tinche per esempio che ne era tante una volta e era come abitata messa in teggia a Tinca come abitata che buono però qui qui andava in frega il mese di giugno perché gli ero io a Cosar che ti vedi sull'acqua calda che andava in amore il mese di giugno so che non anche i cavalieri loro te lavorai sui cavalieri e ti vedi stando sola qua a Canavecchia lavato gli era un canale e gli era il sole che andava in amore insomma